Per molti bambini, e non di meno per i genitori, è un problema che rischia di essere vissuto come un vero e proprio dramma, soprattutto quando non se ne va da solo. Stiamo parlando dell'enuresi notturna, meglio conosciuta come pipì a letto. Normale subito dopo l'abbandono del pannolino, quando il bimbo ha 2 o 3 anni, ma poi le perdite via via scompaiono spontaneamente. Quando questo non succede però, il bambino può continuare a bagnare il letto più a lungo. Si calcola che questo incidente di percorso coinvolga dal 15 al 20% dei bambini dai 5 anni in su, talvolta anche fino agli 11 anni. Ma una recente scoperta sembra destinata a segnare una svolta e risolvere il problema una volta per tutte. Arriva dall'Australia ed è stata presentata a Treviso dal suo autore nel corso di un convegno sui disturbi del pavimento pelvico. Fondamentalmente devono fare degli esercizi specifici mettendosi in posizione accovacciata. In pratica una ginnastica appositamente studiata, secondo lo studio condotto dal professor Petros, messa in pratica sui bambini dai 6 agli 11 anni con esercizi quotidiani di piegamento per circa 4 mesi, ha dato risultati molto promettenti. Si è visto che nell'86% dei casi c'è una guarigione o comunque un miglioramento completo della sintomatologia. Per anni dunque si è sbagliato l'approccio a questo disturbo, ritenendolo comportamentale e non banalmente fisico. The problem is not in the head. The problem is in the ligaments. Non è un problema psicologico e nemmeno riferibile al comportamento del bambino che magari si dimentica o non vuole andare in bagno prima di dormire. Sbagliato quindi il rimprovero e dare la colpa al bambino. Tutto dipenderebbe da un corretto sviluppo della muscolatura pelvica, aiutabile all'occorrenza con la corretta ginnastica.